Sono immagini quelle che vi mostro in questo video che pochi si aspettavano. A Windsor, dopo 2 giorni dalla morte della regina Elisabetta, Harry e William insieme alle loro consorti Kate e Meghan, il ballo, il bagno di folla dei principi. L'erede al trono sui social ha ricordato la regina. Giovedì il mondo ha perso una leader straordinaria. Io ho perso una nonna. Queste le parole di William. Il principe William, divenuto erede al trono con la morte della regina Elisabetta II, è arrivato insieme alla moglie Kate al castello di Windsor, salutando la folla radunata fuori. Con lui però, colpo di scena, ci sono anche il fratello Harry e la moglie Meghan Markle. È la prima volta che i due fratelli si fanno vedere in pubblico insieme dopo l'ultima occasione a luglio, quando hanno partecipato alla cerimonia di presentazione della statua di Lady Diana. A pesare sul loro rapporto, oltre allo strappo dei Success con la famiglia e alta negli USA, il documentario e il libro annunciato proprio da Harry, attesi come una bomba a Buckingham Palace. Come possiamo notare dalle immagini, insieme guardano i fiori deposti lì per la cara nonna, insieme salutano il popolo inglese e poi il principe William, che da ieri è proprio principe di Galles, si è intrattenuto a stringere mani e a ricevere mazzi di fiori dalla folla radunata davanti al palazzo e assepiata dietro una transenna. A pochi metri di distanza da lui c'è la moglie Kate, che a sua volta saluta anche a stretto di mani. Ed è lo stesso William che ha pubblicato sugli account ufficiali di Instagram e Twitter una nota dove si legge: giovedì il mondo ha perso una leader straordinaria, ma io ho perso una nonna. È la sua prima dichiarazione pubblica dalla morte di Elisabetta II. Poi continua: sapevo che il giorno della morte sarebbe venuto, ma ci vorrà tempo prima di sentire la realtà della vita senza la nonna. Ho avuto lei nei momenti più difficili e in quelli più tristi della mia vita. Mia nonna disse che il dolore è il prezzo che paghiamo per l'amore. Tutto il dolore che proveremo nelle prossime settimane dimostrerà l'amore che sentivamo per la nostra straordinaria regina. Poi conclude dicendo: la sua memoria sostenendo mio padre, il re, in tutti i modi possibili. Questo il tweet di William, principe di Galles.